Ho il naso fin per fare quadrini con i buratini Come un signore metterò il tuo bini e andrò al tabarin Bravo Pinocchio! E' andato bene? Uh, 200! Sei una rivelazione! Sono stato bravo! Ah, 300! Sei stato sensazionale! Sono un motore ora? Certo! Vedrai! Ti farò applaudire da tutto il mondo! La tua fama sarà sulla bocca di tutti! Veramente? Sì! Cos'è questo? Grazie umbroglioni! E questo è il modo di truffare chi lavora onestamente se lo prende io! Ah, per te, mio caro Pinocchio! Per me? Oh, grazie! Ora corro a casa dal babbo! A casa? Già! Oh, certo! A casa da tuo padre! Questa è proprio comica! L'ho fatto ridere? Sicuro! Ma ritornerò domandina! Cosa devo sentire? Dopo tutto il denaro che ho pagato per comprarlo le ho fatto vedere io! Tornerò poi a casa! A casa! Questa sarà la tua casa! Dove posso trovarti in ogni momento! No! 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 Sì! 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 A me! Tu appartieni! Gireremo il mondo! Parigi! Londra! Monte Carlo! Costantinopoli! No! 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 Sì! Partiremo stanotte! Tu guadagnerai tanti soldi per me! E quando sarai troppo vecchio, sarai sempre utile per il fuoco! Mi lascio uscire! Voglio uscire di qui! Non mi vado il fuoco! Silenzio! Smettila! Prima che te ne faccia pentire! Buona notte! Gallinella dalle uova d'oro! Ha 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 ha! Ha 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 ha!